Ma che fai? Ma dove vai? Lascia perdere che è meglio. Lascia perdere che è meglio. È proprio meglio. Perché poi alla fine, come ti ricordano? Quando ti conci così, quando vai vestito così, come ti ricordano? Un coglione, sgomento, un doppio coglione. Però è buono. Sgomento, ti ricordano sgomento, preoccupato, mascherato, impegnato a sistemarti nel tuo ritaglio arredato di mondo, nel tuo riparo privato, nel tuo rifugio personale, circondato da certezze iridescenti, sorridendo per cose che non ti avrebbero mai fatto ridere, o amando cose che non avresti mai amato né desiderato. E allora che fai? Resti aggrappato a tutto quello che hai conosciuto finora, e il resto, wap, improvvisamente diventa accessorio. Il resto non esiste, il resto non ha voce, come me, non ha voce. E invece, quando ero un bambino, le solitudini si aprivano su immensità primitive, e tutte le bacchette diventavano magiche, e tutte le scope erano alate. E poi, sono dovuto diventare sociale e socievole, ma in fretta. E allora quella solitudine si è spopolata. L'immensità si è richiusa di colpo, come un libro di favole. Flop! Da bambino non avevo questo privilegio dell'imperfezione. Mi si diceva di crescere, cresci! Mi si diceva di comportarmi come un grande, e sono cresciuto persuadendomi che alla fine, sì, magari un po' rimbambito, magari un po' agonizzante, ma ci sarei riuscito a vivere da grosso, da adulto. E quel ridere invece, che era come uno stormire della spontaneità, quell'essere allacciato con me stesso per illuminare il mondo, quel modo di illuminare le cose di una luce stranamente familiare, quel vivere la vita, non vederla sfilare, scorrere via, ma viverla, ricrearla senza fine, ecco, tac, ho dimenticato tutto, ma avrò per sempre l'infanzia nel cuore, come una piaga aperta.